Io aspettavo anche gli altri. Adesso vorrei. E il segnalibro. Vieni, segnalibro. Liliana Fioffa da Napoli, vieni. Vedi. Ti sei proprio. E faccio campo di sei. Adesso direttamente col tuo segnalibro che leggi. La tua bellissima poesia. Ha letto, lei non ha bisogno di libro. Ha letto il segnalibro, mi raccomando, non per perché se lo prendete per dire una cosa importante, non lo prendete. E se luci della notte illuminano il cielo attratti, un bagliore si diffonde intorno, la notte si fa giorno mentre lievita il sole, sale a coprire il cielo velato, il sole non c'è eppure lo vedo raggiante, splendente, caldo, il mio sole sei tu, riapparso all'orizzonte della mia vita. Il mio sole sei tu, giunto a riscaldare le mie notti buie. Apro le finestre, ti faccio entrare, riscalda le mie pareti affaticate. Riconosco il tuo vivere favoloso, le tue parole, i tuoi gesti. Il tuo essere è il mio essere. Fusi insieme sotto le stesse gote, respiriamo l'aria del domani. Domani tutto nostro, io, amante delle stelle del mare, mi fondo nel tuo braccio mentre vibra il mio cuore al tuo contatto. Grazie. Ieri sera non l'abbiamo ascoltata e niente, hai avuto già tutto quello che volevi, ce l'hai in mano il foglietto, puoi andare. Foto Lucia. Foto, un'altra foto, ok. Liliana. Ok, grazie. Adesso passiamo a un'altra. Piccola grande amica. Piccola grande amica, vero? Liliana, dopo ricordami che ti devo dire una cosa.